L'ha cacciato fuori fuori Davide ha fatto Cosa gli ha fatto Fredi ragazzi Fredi Ora ho metto Ma io lo caccio meglio Non ci sanno Alzati E segna E cammina Meno male Anzi ma è meglio Sì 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 mamma Sì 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 Parli, si è fatta. Si, si, si. Dai, Viglio, vabbè, non è passato. Dai, Andrè! E' qua, Davide! Noooo! Noooo! Non c'è la roba qua non mi hanno fatto il fiato. No! No! Non c'è il fiato, non c'è il fiato. Già, ci passi. Sì! Sì! Brava Angelo! Brava Angelo, vai! Brava Angelo! E oi! Brava Angelo! Brava Angelo! No! Uah! Uah! Ah! Mirmi come va nella cosina! Ah! Oh! Ehi! A casa! Ah! Eh! Ehi! Ah! Adesso? Ah! No! Oh! Ah! Ah! Vai vai vai! Di pesa! Ehi! E' la cosa della cuccia. E' giocato col figlio, a mangiare il sud. Piano! Ah! Bravo! E' tornata una po' dentro, Roberto. Grazie. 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 Dai. Dai, Davide. Ehi! Fai un'altra, fai un'altra, buona cucina. Senza sfingere, Angelo! E' capito, Angelo, senza sfingere! Alzati! Chiudi! Chiudi! Buono, sei un fallito! Angelo, lì, lì, lì. Andò! Gliel'appoggi? Andò, forzate, andò! Andò, andò! Andò, andò! Dai! Eh! No, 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 no! Bravo! No, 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 no! Ah! Ah! Ah, no! Ah! Va bene, va benissimo! Va bene, va bene! Mi sono fatto scusa, scusa, scusa! Mi sono fatto tutto! Ho entrato in cabbono! E le seconde delle loro! Guarda qui, guarda qui! Guarda qui, guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.